Bentrovati a tutti, ci troviamo in questo viale alberato che conduce all'ingresso dell'Istituto Enologico Cerletti. Siamo a Conegliano, ai piedi delle colline UNESCO e iniziamo da qui questo percorso immersivo, digitale ma anche fisico, nei 13 istituti enologici d'Italia. Ad accompagnarci varie figure che dalla formazione all'industria, a qualche ex allievo diventato ormai celebre che farà da testimonial a questo percorso di studi, ci racconteranno meglio che cosa succede dentro queste aule. Speriamo di offrirvi in questo modo tutti gli elementi necessari per mettere a fuoco una scelta che potrebbe rivelarsi importante e strategica per il vostro futuro. Prima tappa interna nell'aula magna dell'Istituto Cerletti. Da questo luogo lanciamo il contributo di un ex allievo illustre, diventato una figura politica di primo piano in Italia, già Ministro dell'Agricoltura. Passiamo la parola a Luca Zaia, Presidente della Regione Veneto. Un saluto a tutti, mi hanno chiesto di fare questo video per parlare della scuola enologica, a parte il fatto che la conosco bene perché ci sono stato come allievo, mi sono diplomato, ho fatto i 5 anni alla scuola enologica, poi mi sono laureato e se dovessi oggi pensare a un momento di orientamento, no, e parlare ai ragazzi che stanno decidendo di iscriversi alla scuola superiore, dico che la scuola innanzitutto la si sceglie per una passione, quindi scegliete le vostre scuole, scegliete e fate questa scelta in funzione di quello che vi piace fare. E dall'altro devo dire che la scuola enologica riesce a dare assolutamente, la scuola enologica di Conegliano, l'Istituto Cerletti, riesce a dare un portafoglio di offerta formativa che è unico nel suo genere. Basti pensare che penso che sia ancora oggi l'unica scuola a livello nazionale che permette a un ragazzo di entrare e di iscriversi dopo le scuole medie e di completare le superiori, di iscriversi all'università, di finire l'università e di avere anche il dottorato di ricerca. E è un campus, un vero e proprio campus, l'interpretazione è quella di un campus all'americana dove peraltro ragazzi di diverse fasce di età lavorano, fra l'altro in molte occasioni anche su laboratori simili e quindi hanno la possibilità, c'è anche questa possibilità di fare economie di scala e fare in modo che magari i giovani studenti possano vedere anche attrezzature e macchine di laboratorio che magari sono tipiche dell'università. Questo è un altro grande vantaggio. Una scuola che poi dà una preparazione a 360 gradi, lo dà al punto tale che ad esempio dalla mia esperienza non ho trovato difficoltà all'università. Io mi sono iscritto a veterinaria, dopo mi sono laureato in scienze della produzione animale, in entrambe le facoltà, mi sono laureato in corso, in entrambe le facoltà non ho trovato nessuna difficoltà, né che sul fronte delle materie scientifiche, penso alla chimica ad esempio che la si fa in maniera approfondita, in generale anche nella cultura, nella preparazione generale, penso anche alle materie letterarie, piuttosto che a tutto quello che è riferito al mondo, diciamo, della biologia, dell'anatomia e ovviamente, come dico sempre, anche a tutto quello che è l'aspetto ovviamente di materie scientifiche, non solo come la chimica ma anche la matematica. E io sono convinto che la scelta sia una scelta giusta, da ponderare sempre, ripeto, perché come dico sempre io, se ti piace suonare il piano non andare a fare l'ingegnere, perché è più facile e sarà più probabile che tu possa diventare un grande pianista un giorno ma non un grande ingegnere, e viceversa, se ti piace fare l'ingegnere vai a fare l'ingegnere e se qualcuno ti obbliga a fare il pianista ci sarà la grande possibilità che sarai un pessimo pianista ma potresti essere diventato un grande ingegnere, per dire che è fondamentale questo. E poi sapere fino in fondo che noi siamo cambiati in questa nuova era glaciale, in questa epoca saremo cambiati durante la nostra vita lavorativa a cambiare spesso esperienze lavorative, per cui siate assolutamente recettivi, siate assolutamente come delle spugne, bisogna assorbire tutto quello che sono gli input esterni, essere affamati di conoscenza e dopodiché il resto viene da sé, perché quando uno si impegna, studia ed è appassionato della sua attività trova sempre uno sbocco lavorativo. E quindi buona iscrizione, buona scelta e buona fortuna a tutti.
troviamo in un luogo un po' speciale, un museo all'interno di una scuola superiore. Questo museo è dedicato alla figura di Luigi Manzoni, a testimonianza del fatto che agricoltura, tradizione e storia si intrecciano molto nella storia italiana. Ci troviamo con Maria Grazia Morgan, che è la preside dell'Istituto Cerletti, ma che in questo caso è anche la padrona di casa di una rete che include 13 realtà su tutto il territorio nazionale. Sì, certamente la Scuola Enologica di Conegliano nasce nel 1876 grazie alla lungimiranza di Antonio Carpenè e di Giambattista Cerletti. Ciò che accomuna la nostra scuola alle altre 12 del territorio italiano è proprio il percorso viticolo-enologico, in modo particolare un'eccellenza che è il 6° anno di specializzazione enotecnico. Sono scuole, quelle della rete nazionale scuole enologiche, che si sono caratterizzate nel tempo sia per la valorizzazione del prestigioso passato, sia per la capacità di sapersi innovare nel tempo dal punto di vista tecnico, tecnologico e soprattutto con un occhio lungimirante nei confronti della sostenibilità ambientale. Quindi hanno saputo formare e formano ancora oggi e formeranno in futuro tecnici, professionisti del settore capaci di valorizzare l'ambiente in un settore particolarmente strategico come quello viticolo-enologico, che vanta tra l'altro un fatturato di non poco conto nel territorio italiano e non solo. La rete è nata con questi scopi principali, senz'altro quello di condividere tutte le problematiche concernenti i nostri percorsi di studio, ma soprattutto per condividere progetti e anche buone pratiche al fine di formare professionisti attenti e sensibili e pronti alle sfide del futuro. I nostri percorsi, sia dal punto di vista della formazione generale ma anche specifica, consentono ai nostri ragazzi di formare un pensiero divergente, lo chiameremo noi da un punto di vista proprio pedagogico didattico, nel senso un pensiero critico capace di trovare più soluzioni a un unico problema e capace di trovare idee innovative in questo settore ma anche in tutti gli altri. Ecco perché ai nostri ragazzi si aprono un ventaglio di possibilità sia nel mondo della scuola e quindi quello universitario, ma anche nel mondo del lavoro, che non è sempre necessariamente quello di tipo viticolo-enologico. Quest'anno Job Orienta sperimenta, anche per far fronte all'emergenza, una nuova modalità, che è quella digitale. Noi ci troviamo fisicamente a Conegliano, all'Istituto Enologico Cerletti, siamo capofila di una rete che include tutte le realtà italiane, ma parliamo ai nostri potenziali studenti attraverso la telecamera e quindi grazie allo streaming e al web. Che cosa si sente di dire come preside ad una famiglia che sta maturando l'idea di iscrivere il proprio figlio ad un istituto enologico? Ecco, come dirigente scolastica del Cerletti, ma indubbiamente anche a nome di tutte le scuole enologiche italiane, in modo particolare quelle della rete che vanno da San Michele all'Adige a Catania, passando per l'Istituto Sereni di Roma, che la nostra scuola forma dei ragazzi in un settore particolarmente importante per il nostro territorio, ma prepara anche delle persone e dei professionisti che sono apprezzati in tutto il mondo. Pertanto è sicuramente una formazione sia di tipo professionale tecnico ed enotecnico che può dare davvero tante possibilità del futuro lavorativo, scolastico prima di tutto e lavorativo ai nostri ragazzi. Quella di oggi vuole essere uno sguardo d'insieme su questo mondo, il mondo delle scuole enologiche, che tra l'altro sono caratterizzate da una specialità, il famoso 6° anno che vi accomuna. Ne parliamo un momento? Certo, il 6° anno è un anno di specializzazione che prepara professionisti del settore, gli enotecnici in particolare,
Il sesto anno è caratterizzato proprio per una prevalente attività di indirizzo e laboratoriale, e quindi i ragazzi vengono preparati immediatamente a quello che è il mondo del lavoro, e tra l'altro molto ricercato da tutto il settore viticolo-enologico. Quindi invito proprio le famiglie a rivolgersi alle scuole del proprio territorio per conoscere in maniera più approfondita tutto il percorso viticolo-enologico, ma in modo particolare il sesto anno. Ringraziamo la professoressa Maria Grazia Morgan, preside dell'Istituto Cerletti, e continuiamo questo percorso nel mondo della formazione enologica. Mentre raggiungiamo l'altra parte dell'Istituto Enologico, il cuore con la cantina, approfittiamo per vedere i contributi di altri istituti enologici d'Italia. Andiamo a fare un piccolo viaggio attraverso il territorio e vediamo che cosa hanno da raccontarci. Ci troviamo presso il vigneto annesso all'azienda agraria dell'Istituto Paolino d'Aquileia. Coltiviamo una superficie di circa 3 ettari con vitigni come Cabernet Franc, Cabernet Sauvignon, Refosco del Peduncolo Rosso, Friulano, Sauvignon e anche Ribolla Gialla. La trasformazione dell'uva viene fatta nello stabilimento enologico annesso alla scuola. Tutte le fasi sono gestite all'interno della struttura e tutte le fasi di trasformazione, compreso anche l'imbottigliamento finale e la vendita presso lo spazio dell'azienda. Il laboratorio di chimica del nostro istituto è attivamente utilizzato dai nostri studenti per effettuare tutte le analisi che competono al reparto viticolo-enologico. In particolare il nostro laboratorio è fornito sia di strumentazioni avanzate, quale ad esempio lo spettrofotometro, sia permette l'effettuazione di analisi tradizionali, e fino ad arrivare a strumentazioni di nuova generazione come l'analizzatore multiparametrico, che permette in tempi brevissimi di effettuare diversissime analisi che richiederebbero un notevole dispendio di tempo e di energia, nonché di costi. Sono la professoressa Paola Massa, insegno all'Istituto Tecnico Agrario Duca degli Abruzzi e insegno chimica, trasformazione dei prodotti e chimica enologica al sesto anno. La produzione del vino inizia nella vigna del nostro istituto, in cui sono presenti vitigni autoctoni e internazionali. Alla vendemmia partecipano gli studenti di tutte le classi, supervisionati dal personale dell'azienda. Le uve vengono raccolte rigorosamente a mano e conferite direttamente nella nostra cantina, dove vengono pigiate seguendo 2 diverse linee di lavorazione, per ottenere vini rossi e bianchi. Per produrre vini rossi le uve vengono per prima cosa private dei raspi e poi pigiate.
Il mosto con le bucce e i vinaccioli viene fatto fermentare nei tini d'acciaio. Per produrre i vini bianchi invece le uve vengono pigiate nelle presse pneumatiche che separano immediatamente le bucce e i vinaccioli dal mosto, che fermenterà senza le parti solide. Dopo la fermentazione, sia per i bianchi che i rossi, si procede alla svinatura che serve per separare il vino dai depositi fecciosi depositatisi nel fondo. Il vino viene poi travasato nei recipienti dove avverrà la maturazione che permetterà di migliorare le caratteristiche organolettiche del vino, cioè il colore, il sapore. Una volta terminata la maturazione si procederà all'imbottigliamento o al travaso in botte per l'invecchiamento. La produzione del vino nel nostro istituto è oggetto dell'enologia, disciplina che si studia nelle classi quinte di tutti gli indirizzi, ma soprattutto nell'indirizzo vitivinicolo. La disciplina ha un approccio sia pratico che teorico, in quanto gli studenti hanno modo di lavorare sia in cantina che in laboratorio, dove apprendono i processi di lavorazione e ad eseguire tutte le analisi sul vino, che servono per monitorarlo durante il periodo di pre-imbottigliamento. Dal 2015 il corso di viticoltura ed enologia è stato potenziato con un 6° anno, al fine del conseguimento della specializzazione di enotecnico. Dal 2019 è iniziata anche la collaborazione con la Fondazione Italiana Sommelier, con l'obiettivo di insegnare la tecnica di degustazione dei vini e l'abbinamento cibo-vino, arricchendo così il bagaglio culturale degli studenti che vogliono proseguire in questo campo. Scelto questa scuola perché secondo me è una scuola che apre molte strade per il futuro. Per viticoltura ed enologia si intende duro lavoro, sacrificio e passione. Mi ha
dato comunque fin da subito una buona impressione e poi negli anni comunque è risultata un'impressione giusta perché sono soddisfatto appunto della mia scelta. Ho scelto questa scuola per il territorio in cui ci troviamo. Ho studiato enologia durante il triennio, mi sono appassionato a questa materia e ho voluto approfondire ancora di più gli studi iscrivendomi al corso enotecnico. Ho la possibilità anche di andare a vedere in vigna. Avendo anche una cantina abbiamo la possibilità di vedere le lavorazioni da eseguire per produrre il vino. Mi sono soprattutto durante questi anni interessato alla materia enologica e quindi ho scelto di proseguire questo percorso. Ho scelto questa scuola perché credo mi possa aiutare per il futuro. Il vostro istituto però si caratterizza per una serie di attività collaterali che non riguardano solo la didattica in aula, ma avete un'enoteca, una cantina, una vera e propria azienda, tant'è che in questo periodo siete impegnati anche con la vendemmia. Questa è una delle poche scuole d'Italia che ha un'azienda agricola di un certo livello, oltre ad avere una cantina, abbiamo anche un convitto, abbiamo una distilleria, cioè è un'azienda vera e propria, ce ne sono pochissime in tutta Italia, questa fu fondata proprio da Francesco De Santis nel 1879 e noi in questo modo qua in effetti siamo una scuola azienda, quindi anche in questo periodo le attività devono continuare perché la natura non può aspettare, quindi se c'è da vendemmiare è un peccato poi perdere il prodotto sui vigneti. Questo solitamente è un lavoro che veniva fatto anche dagli alunni unitamente a delle figure professionali. In questo caso gli alunni non potendo venire a scuola ed avendo delle attività amministrative ridotte, abbiamo fatto la vendemmia attraverso l'utilizzo proprio di queste figure del personale ATA. Ecco perché se da un lato le lezioni in presenza sono state subito sostituite con la didattica online alla quale mi diceva il vostro istituto era già preparato perché da subito avete garantito una didattica mista, ci sono poi delle attività che invece non si potevano sospendere. Assolutamente, non si può fare a distanza la vendemmia oppure un'attività di cantina nella trasformazione perché qua si passa dalla vendemmia alla trasformazione dell'uva, si mette nei serbatoi, poi c'è tutta una preparazione del vino dopo la fermentazione, l'imbottigliamento e poi abbiamo anche un'enoteca proprio qui annessa alla scuola. Lei l'ha definita chiaramente una scuola azienda, un istituto azienda, quindi quanto è importante poi per i ragazzi poter partecipare anche a questo tipo di attività che li preparano proprio al mondo del lavoro? Allora i ragazzi in questa scuola si formano a livello proprio per quanto riguarda tutte le discipline, però acquisiscono già la mentalità imprenditoriale perché vedono proprio tutto il processo lavorativo per ottenere il vino e anche si fanno già un'idea dell'impresa, di come poterla fare. Lei prima parlava di una scuola azienda, questo è un ulteriore passo avanti verso quella che sarà la scuola del futuro? Sì, vabbè, questa scuola è una scuola già particolare perché nasce da oltre 140 anni, che è nata già come scuola azienda. E noi abbiamo ereditato questo grande patrimonio, però stiamo facendo in modo di rinnovarlo, di dare anche maggiore innovazione e tecnologia. Quindi una scuola azienda, ma nello stesso tempo una scuola di ricerca. Siamo ritornati a Conegliano, vedete siamo qui immersi tra i vigneti e mi stanno aspettando due ex allievi dell'Istituto Enologico Cerletti che ci racconteranno la loro esperienza ma soprattutto cosa fanno oggi. Alle nostre spalle si trova il convitto del Cerletti perché dobbiamo ricordare che in questo istituto molti studenti che arrivano da lontano si fermano tutta la settimana. Qui di fronte a me invece c'è Davide che ha completato il percorso dei 6 anni e che adesso è impiegato come enotecnico ed enologo.
Io però con te, Davide, vorrei parlare di una cosa in particolare. Il sesto anno in questo tipo di istituti vi offre la possibilità di fare delle esperienze importantissime per gli sbocchi lavorativi futuri. Tu ad esempio dove sei stato? Allora, durante il mio corso di studi al sesto anno ho avuto occasione di fare diversi stage. Sono stato, oltre che in cantine della zona, anche in Trentino Alto Adige e ho avuto modo di fare un'esperienza all'estero, in Brasile, nello stato di Santa Caterina, dove ci siamo occupati assieme a un altro professore dell'istituto e una terza persona di un vitigno particolare che viene lavorato solamente in quella zona della cittadina chiamata Urussanga, dove è stata deportata questa varietà chiamata Goethe dagli avi di origine italiana che vivono in quel territorio. Quindi diciamo che il sesto anno vi ha dato delle possibilità importantissime di fare esperienza fuori dalle aule ma direttamente a contatto col mondo lavorativo, che poi vi hanno aiutato tantissimo nel trovare il lavoro. Per te è stato così? Sì, per me è stato così, a differenza del normale corso di studi di 5 anni, il sesto anno ti permette di studiare in classe tutte le materie di indirizzo in modo più preciso e approfondito e di applicare sul campo tutto quello che viene discusso in classe. Questa è una possibilità in più offerta proprio da questo percorso di studi. È stato difficile trovare lavoro? Allora non è stato difficile, io adesso sono impiegato nell'azienda di famiglia, ma appena ho terminato il corso di studi ho avuto diverse offerte di lavoro in diversi settori, anche al di fuori della viticoltura e dell'enologia, ma proprio nel mondo agricolo in generale, quindi ne vale proprio la pena di affrontarlo. Bene, e se lo dice lui. Sara invece ha completato i 5 anni di istituto superiore ed ora è iscritta all'università. La sua presenza viene a ribadire come il mondo dell'enologia si stia popolando negli ultimi anni di presenze femminili. Sono in grande aumento le quote rosa. Vero? Esatto, proprio così. Questo lo possiamo notare già quando vediamo le iscrizioni alle scuole superiori o comunque agli istituti universitari. Però lo notiamo anche all'interno delle cantine, infatti le donne enologhe stanno aumentando sempre di più. Tu come hai scelto il vino? Allora, oltre ad avere terreni di famiglia, vigneti così, mi è sempre interessato l'ambito dell'enologia, quindi lo studio dei singoli passaggi dall'uva fino alla formazione del nostro prodotto finito. Quindi mi ha sempre incuriosito e ho voluto seguire questa strada. Ritieni che l'aver frequentato un corso superiore in viticoltura ed enologia ti abbia avvantaggiato poi nella scelta della facoltà universitaria? Sicuramente sì, perché alcune materie che ho ritrovato all'università le avevo già conosciute grazie alla scuola superiore e quindi magari a differenza di alcuni studenti universitari che vengono da un liceo scientifico, io avevo già un approccio in più o comunque una conoscenza di base che mi ha aiutato indubbiamente. Abbiamo conosciuto 2 storie di studi, una che si è completata appunto con i 6 anni e poi con lo sbocco immediato al lavoro ed una invece che prosegue all'università. Per ribadire come ormai la formazione negli istituti enotecnici e enologici sia una formazione completa, in grado di essere finita e di portare ad uno sbocco immediato nel mondo del lavoro, ma anche di proseguire su solide basi verso gli studi universitari. Ora entreremo nello specifico di questo percorso di studi, nella parte enologica, che è quella che davvero contraddistingue il corso in viticoltura ed enologia. Siamo davvero nel cuore dell'istituto, nella cantina. E qui con me c'è Eddie Salviato, ex allievo del Cerletti ed oggi enologo. Con Eddie vorrei provare a capire perché davvero questo tipo di percorso offre una formazione completa nell'ambito viticolo ed enologico. Io dico sempre che il vino è un progetto.
Quindi un ragazzo che esce dal Cerletti o da qualsiasi istituto tecnico viticolo deve essere in grado di progettare il suo vigneto, in primis, in base all'obiettivo enologico che vuole raggiungere. Quindi per esempio, se io devo fare una base spumante oppure un vino da lungo invecchiamento, il mio vigneto deve essere impostato fin dall'inizio, quindi potatura, gestione del verde, tempo di raccolta e vinificazione in cantina sulla base appunto del mio obiettivo prefissato. E questo corso di studi vi offre gli strumenti tecnici per poter poi affrontare la realtà lavorativa in questo modo? Certo, vengono studiate alcune materie quali, partendo per esempio dal vigneto, agronomia, piuttosto che patologia per capire quali sono i parassiti o gli interventi da fare nel caso in cui una vite si ammali, laboratori di chimica per capire qual è il metodo, il momento migliore per raccogliere l'uva sulla base appunto dell'obiettivo enologico, e tutto quello che è la parte in cantina, quindi vinificazione, trasformazione, affinamento, sempre in abbinamento con analisi perché sono fondamentali, per arrivare ad un vino che sia imbottigliato stabile e conservabile nel tempo. Mi pare di capire che la particolarità di questo percorso di studi sia quella di offrire un equilibrio tra il comparto pratico, tecnico e il comparto scientifico. Questo aiuta e agevola quindi poi lo sbocco nel mondo del lavoro. Mentre mi avvio di nuovo nella zona del vigneto, vi lascio ad alcuni contributi di altre scuole italiane che ci parlano dei propri percorsi viticolo-enologici. Dove inizia il futuro? Alla Fondazione Edmund Mach abbiamo più di una risposta. Entrate nel nostro campus a San Michele all'Adige e scopritelo con noi. Siamo nati nel 1874. Siamo una scuola, un'università, un centro di ricerca e di trasferimento tecnologico e anche un'azienda agricola. Sono 3 i nostri campi di azione, quelli che noi chiamiamo le 3 A: agricoltura, alimenti e ambiente. Studenti, aule, docenti, laboratori, ricercatori, tecnologi e tecnici. Il nostro è un piccolo mondo con un tessuto dalla trama solida. Qui ho avuto la fortuna di imparare quelli che sono gli umili valori dell'agricoltura, come ad esempio quello di saper aspettare, di avere pazienza e ovviamente anche quello di saper faticare perché non è un lavoro facile. Le interazioni dentro e fuori il campus sono fitte e molteplici, dai campi alle serre, dalle aule ai laboratori. Alla Fondazione Edmund Mach le informazioni si muovono in tutte le direzioni. Il nostro è un sistema aperto e interconnesso. Guarda al nostro territorio, ma è aperto sul mondo intero. Le attività da noi seguono il ciclo delle stagioni: la fioritura, la crescita, il raccolto. Alla Fondazione Edmund Mach rispettiamo i tempi della natura e promuoviamo una ricerca che unisca in modo nuovo e virtuoso uomo, lavoro, agricoltura, ambiente e salute. Il futuro, dicevamo, dove inizia? Da sempre per noi il domani comincia sui banchi di scuola. Ne era convinto anche Edmund Mach, il nostro fondatore, quando nel 1874 la Dieta di Innsbruck deliberò di attivare qui una scuola e una stazione sperimentale per far rinascere l'agricoltura del Tirolo. La sinergia tra didattica e ricerca, il nostro punto di forza, prosegue ancora. È il futuro delle nuove figure professionali che lavoreranno nel settore agroalimentare e nella gestione del territorio e dell'ambiente. Sono gli enotecnici, gli specialisti del verde, delle bevande, della carne e del settore caseario. Alla Fondazione Edmund Mach il futuro inizia soprattutto dal territorio.
dalla sua tutela, dalla ricerca del punto di equilibrio tra le necessità della produzione e l'attenzione alla sostenibilità delle coltivazioni, per poterlo consegnare intatto di generazione in generazione. È il futuro della vita che si rinnova. L'Istituto di Istruzione Secondaria Superiore Basile Caramia Gigante di Locorotondo riporta tra i suoi indirizzi la specializzazione per la viticoltura e l'enologia, ai fini del conseguimento della qualifica di enotecnico, istituita già nel 1956. L'Istituto è fedele interprete della volontà dei suoi benefattori e si impegna nella formazione di enotecnici in grado di coniugare le esigenze della produttività aziendale con la qualità delle produzioni e la tutela dell'ambiente e del territorio. Il nostro progetto tecnico formativo, rivolto agli studenti frequentanti l'articolazione di viticoltura ed enologia e il 6º anno di specializzazione di enotecnico, mira a una forte innovazione tecnologica, didattica e curricolare in chiave digitale, che consentirà ai futuri enotecnici di offrire consulenze sostenibili e a basso impatto ambientale, capaci di fronteggiare gli effetti dei cambiamenti climatici. La nostra scuola enologica è dotata di un vigneto didattico dove vengono coltivati vitigni autoctoni a bacca bianca, verdeca, bianco d'Alessano e minutolo, e a bacca nera, aleatico e cabernet sauvignon, con tecniche di produzione sostenibile e a basso impatto ambientale. Le uve vengono vinificate nella cantina didattica sperimentale, che permette ai nostri studenti di concretizzare l'azione didattica mediante sperimentazioni, sviluppando i saper fare in un contesto reale. La struttura è costituita da locali risalenti alla seconda metà dell'Ottocento, dove sono razionalmente sistemate macchine, attrezzature, impianti per ammostamento, vinificazione, conservazione, invecchiamento, imbottigliamento e confezionamento del vino prodotto. Inoltre la cantina è attrezzata di autoclavi per la spumantizzazione con metodo Charmat, anche se viene applicato anche il metodo classico. Tale modello di scuola innovativa e sostenibile, finalizzata alla qualificazione dell'offerta formativa scolastica, alla promozione e valorizzazione del Made in Italy, risulta strategico per la formazione e crescita professionale dei futuri enotecnici, che andranno ad operare in uno dei comparti trainanti l'economia locale, regionale e nazionale. Vite, ulivo e murette a secco, simboli della nostra bella Puglia. Ragazzi, buongiorno, oggi facciamo una lezione particolare Open Space sull'imbottigliamento. Questa mattina stiamo imbottigliando vino bianco e la prima cosa da sottolineare è questa: la fase di imbottigliamento è una delle fasi più critiche innanzitutto della vinificazione. Perché è il primo momento di non ritorno, ragazzi, perché da questo momento in poi, quando il vino è in bottiglia, non si può fare più nulla. Se vi ricordate, chi ha seguito le lezioni in classe, nel vino, nella vinificazione possono essere fatte tantissime operazioni in cantina, anche per risolvere eventuali errori commessi, ovviamente in buona fede.
Nell'imbottigliamento, una volta che abbiamo chiuso, messo il tappo, non possiamo tornare più indietro, quindi è una fase molto delicata, non bisogna commettere errori e con questo macchinario, diciamo, che alle mie spalle complesso, si seguono tutte le fasi pre-imbottigliamento e imbottigliamento. Prima di mettere il vino ovviamente in bottiglia vanno fatte delle attività che rendono il vino sicuramente stabile, che sono state fatte prima in cantina e poi vengono ultimate, diciamo, prima dell'imbottigliamento. La fase più importante è la filtrazione. La filtrazione perché? Perché ovviamente nel vino non devono esserci assolutamente corpi estranei, ma anche materiali sospesi che potrebbero essere dannosi soprattutto dal punto di vista organolettico, dal punto di vista visivo, in ultima analisi anche dal punto di vista, diciamo, fisico-peso. Il problema più grande nella filtrazione è quale mezzo utilizzare. In particolare, poi lo vedremo in un secondo momento nella parte opposta, c'è un sistema di filtrazione fatto con due tipi di soluzioni. La prima è con filtrazione su carta e la seconda è su cartucce di materiale sintetico. La filtrazione su carta è, diciamo, una filtrazione grossolana, è la prima filtrazione. La filtrazione su materiale sintetico è una filtrazione invece più fine, addirittura considerate che i fori del filtro sono di 0,45 micron. Questa piccolissima dimensione addirittura consente di eliminare eventuali microrganismi presenti nel vino. Per esempio, se è rimasto del lievito ancora vivo, può essere eliminato in fase di filtrazione e quel lievito vivo va assolutamente eliminato, perché se rimanesse in bottiglia potrebbe essere fonte di una rifermentazione che è un danno enorme di un vino in bottiglia. Quindi dicevo, addirittura la filtrazione non è in questo caso solo un elemento di purificazione del vino, ma addirittura un elemento di sterilizzazione, quindi è una filtrazione sterilizzata. L'altro elemento da tenere in grossissima considerazione qual è? È che durante le fasi dell'imbottigliamento devo evitare in modo assoluto di introdurre un corpo estraneo all'interno della bottiglia. Perché? Perché io ho una bottiglia che è vuota, che arriva, deve essere riempita, quindi c'è un momento in cui c'è la bottiglia che è scoperta e ci può cadere dentro qualcosa. Questo, diciamo, rientriamo in uno degli aspetti fondamentali della vinificazione, ma soprattutto di tutti gli alimenti, che è il sistema HACCP, cioè l'eliminazione di eventuali rischi per il consumatore. Allora, il sistema di imbottigliamento è fatto in modo tale che quando la bottiglia, dopo essere stata rovesciata per eliminare eventuali presenze di corpi estranei, lavata e eliminato il residuo di acqua, si trova sempre in un ambiente coperto, chiuso. Quindi quando la bottiglia è aperta sta in un ambiente chiuso, viene riempita di vino, viene messo il tappo, a quel punto la bottiglia esce fuori dalla parte coperta. Quindi questo è il sistema, diciamo, che garantisce la certezza che dentro non vada nulla. Fondamentalmente questi sono i due principali aspetti legati all'imbottigliamento: la filtrazione dell'imbottigliamento, e quindi tutta la fase di stabilizzazione, e tutte le precauzioni per evitare il danno per casuale aggiunta di un corpo estraneo. Terminato questo, ovviamente il vino poi può essere etichettato immediatamente oppure in un secondo momento. La cosa fondamentale è che, anche qui mi riallaccio a tutto il discorso delle HACCP e soprattutto in questo caso della rintracciabilità, al momento in cui faccio l'imbottigliamento devo indicare nella bottiglia il lotto di imbottigliamento. Perché? Perché questo prodotto a questo punto è finito e sarà diverso da tutti gli altri. Perché la fase di imbottigliamento fatta oggi non sarà mai identica a quella fatta 15 giorni, tra 20 giorni, tra un mese, tra un anno, e quindi qui si chiude la vita di questo lotto di vino e quindi è giusto mettere un numero di riconoscimento diverso da tutti gli altri. Fatto questa ultima operazione, il vino va in cantina per le ultime parti commerciali ma non meno importanti, che sono l'etichettatura e poi la spedizione al consumatore.
L'Istituto Tecnico Sereni è un istituto che è nato circa 20 anni fa in una zona della periferia dove ancora c'è una splendida campagna romana. L'istituto è biologico, interamente vocato alla biologia. Il futuro oramai dell'agricoltura può essere solo biologico, di un'agricoltura di tipo conservativa, detta anche agricoltura blu. In questa scuola abbiamo 3 opzioni di indirizzo: una tutela dell'ambiente e del territorio, una viticoltura ed enologia, un'altra produzione e trasformazioni. La materia che insegno, viticoltura ed enologia, è una materia che riguarda praticamente tutta la produzione della filiera vitivinicola, quindi dalla vite alla bottiglia. Ci sono una serie di lezioni che vengono fatte in maniera tradizionale, lezioni frontali per l'insegnamento perlomeno delle parti basilari. Dopodiché c'è tutta una serie di approfondimenti tecnico-operativi che riguardano sia il laboratorio di analisi, sia questo laboratorio che è un'analisi sensoriale, una degustazione, sia la parte in cantina, oltre ovviamente anche alle esercitazioni nel vigneto. Quindi c'è praticamente si segue tutta la lavorazione del prodotto dal campo fino appunto al bicchiere, e in parte teorica, in parte pratica applicativa. Studiare sui libri risulterebbe molto più noioso che invece imparare il pratico in cantina, fuori. Questo ci porta a passare la giornata in modo più divertente e più creativo per quanto riguarda lo studio. Quello che noi vogliamo far raggiungere ai nostri ragazzi sono quelle competenze che gli consentono di inserirsi in un livello medio aziendale. Abbiamo lottato fortemente proprio con l'Associazione Nazionale, col Coordinamento Nazionale degli Istituti Agrari, per fare in modo che nei ragazzi venisse una voglia nuova di riscoprire questo tipo di indirizzo. E non solo il nostro indirizzo, diciamo proprio quello dell'istruzione tecnica. Ricordiamoci che qui non dobbiamo solamente formare lo studente, dobbiamo dare a loro delle opportunità vere di lavoro. L'innovazione è solo l'arma vincente, bisogna innovare nella tradizione. Ci troviamo qui ai piedi di una vigna dove nasce il percorso di studi dell'Istituto Enologico e ci troviamo con Giorgio Polegato, titolare di Astoria Vini, una delle maggiori cantine del territorio. Ecco, l'agricoltura e la viticoltura in particolare sono i segmenti che hanno dimostrato di reggere meglio l'urto della pandemia. Come si spiega questo trend? Diciamo che se togliamo quei 2 mesi di lockdown, la ripresa poi da giugno in poi è stata veramente sorprendente. Anche noi operatori non ci aspettavamo una così ripresa veloce. Dobbiamo dire anche che comunque c'era tanta voglia da parte dei consumatori di socializzare, di uscire, di consumare, e lo hanno dimostrato in tutte le sue forme, sia negli aperitivi che nella ristorazione. Mi sono confrontato anche con altri miei colleghi in altre regioni italiane e la ripresa c'è stata ed è comunque fa anche ben sperare, visto che stiamo rientrando un po' in una situazione difficile, e quando comunque tutto questo passerà, quello che è il settore vitivinicolo è comunque una garanzia per tutti quelli che poi ci lavorano, perché è un indotto straordinario. Ecco, diciamo che il mercato del vino quindi non ha subito né stasi né crisi, e questo è un buon auspicio anche per un giovane che deve arrivare ad un corso di studi che poi dovrà portare a diventare un lavoro. Allora, la cantina però è molto cambiata, ha cambiato pelle soprattutto nell'ultimo ventennio. Ecco, quali sono adesso gli ambiti in cui è anche più facile impiegarsi? Ma se pensiamo alla figura dell'enologo, dell'enotecnico, ormai è una figura a 360 gradi all'interno di un'azienda vinicola, perché non è più un tecnico da laboratorio o da cantina che si deve dedicare solo all'aspetto, diciamo, enologico, ma oggi una cantina richiede in questa figura una figura anche di comunicatore, il famoso winemaker, che deve trasmettere tutta quella che è un po' la filosofia dell'azienda, perciò far conoscere e apprezzare ai consumatori e agli appassionati quello che è un po'
lui vive nella realtà di una cantina, è una figura che è diventata sempre più importante perché è un comunicatore a tutti gli effetti, deve sapere anche le lingue straniere perché, ripeto, tante volte ci chiedono, oltre che conoscere il proprietario, ma in primis il winemaker, l'enologo, perché vogliono capire la persona, la filosofia che ha, lo spirito che ha, quali siano un po' anche, se vogliamo, dei segreti per rendere quel suo prodotto unico e originale. Il vino non è solo un prodotto, diventa a questo punto diciamo un brand del Made in Italy, e quindi la cantina non è più soltanto il luogo del vino, è anche un luogo che ci aiuta a scoprire il territorio con una valenza anche turistica. Oltre alla figura dell'enologo, quali altre nuove figure sono richieste adesso dal mercato del vino e comunque da questo indotto enoturistico? Ma come dicevo prima, oggi un'azienda deve essere il trasparente il più possibile, deve comunicare, deve far avvicinare i propri appassionati consumatori con tutti quelli che sono i mezzi oggi possibili. I social naturalmente sono la cosa più, diciamo, oggi più vista, e perciò deve essere uno strumento assolutamente da sfruttare in questo caso, però è chiaro che tutto aiuta, anche la presentazione di un prodotto, perciò tutto quello che fa parte del packaging, del marketing, sono oggi passi importanti per far sì che quel brand che si diceva sia sempre più visibile e sempre più importante. Perciò diciamo che oggi fare della qualità è sicuramente necessario, perché chiaramente senza qualità non si va da nessuna parte, ma oggi non è solo quello che richiede il consumatore, ma vuole anche una comunicazione, una visibilità e far apprezzare anche dove si vive, perché chiaramente, soprattutto noi che viviamo in un territorio straordinario, patrimonio dell'UNESCO, penso ci sia anche facile comunicare questo, ma dobbiamo farlo tutti assieme perché abbiamo anche una grande responsabilità, e comunque sono sempre di più gli enoturismi che ci vengono a trovare, che sono sempre più preparati, vogliono capire, conoscere e apprendere tutte quelle che sono, diciamo, un po' i vari aspetti di questo territorio straordinario e la storicità che ha, e comunque conoscere tutte le varie sfaccettature, ma in primis chiaramente il prodotto, che è quello che avvicina oggi il consumatore. Sua figlia, Donna, ha scelto l'Istituto Enologico Cerletti. Allora, se lei dovesse rivolgersi ad un giovane che sta scegliendo il percorso per la scuola superiore, quale buona ragione gli darebbe per iscriversi in un istituto di questo tipo? Ma io credo che un ragazzo che voglia intraprendere questa strada deve avere comunque una visione, deve avere una grande passione che deve essere chiaramente legata all'aspetto tecnico, perché comunque l'enologo deve fare il tecnico in una cantina in primis, però comunque deve anche amare il proprio territorio e cercare di tutti i giorni scoprire qualcosa di nuovo, mettersi in gioco, mettersi in discussione, ascoltare i consumatori, perché tante volte sono i consumatori che ti danno delle indicazioni oggi per fare un prodotto che sia vincente sul mercato, non chiudersi in laboratorio, ma respirare anche l'aria che c'è e confrontarsi sempre di più con quelli che sono, ripeto, gli enoturismi, gli enoturisti che ci sono, i grandi appassionati, perché oggi sempre di più ci si confronta con persone preparate, perciò è un grande mestiere, un mestiere di grande responsabilità, ma che può dare grandissime soddisfazioni. Io vedo mia figlia che rimane comunque un'enotecnica, perché lo ha fatto per 6 anni, si è dedicata poi al commerciale, ma se non avesse avuto le basi, se non fosse preparata, non avesse oggi quello che aiuta anche nella commercializzazione, perciò gli aspetti primari della tecnica, della chimica, dell'enologia, oggi non farebbe ancora bene questo mestiere, che è sempre più, diciamo, difficoltoso e completo. Perciò, come ripeto, la figura dell'enologo deve avere una visione a 360 gradi. Il percorso enotecnico è la base per una solida professione. Esiste un mercato del lavoro molto dinamico tra appunto istituti e realtà poi produttive, ma c'è offerta? Ma io posso parlare per quanto mi riguarda, ma anche confrontandomi con i tanti colleghi del territorio, addirittura tante volte c'è anche una carenza di queste figure, perché magari non tutti poi continuano a fare questo percorso, però oggi un enotecnico che voglia mettersi in questo ambito, nel settore vitivinicolo, trova sicuramente spazio. Solo io come azienda ne ho 6 che hanno varie responsabilità, sono figure che vanno dal laboratorio
al lavoro anche di vinificazione piuttosto che anche nei vigneti, perciò diciamo le possibilità di impiego sono tante. È chiaro che comunque le basi di enotecnico sono fondamentali, diciamo, per essere più pronti a questo mondo, perciò credo che sia assolutamente un settore che può dare grandi opportunità. Ringraziamo Giorgio Polegato, titolare di Astoria Vini. Grazie a voi. Siamo arrivati alla fine di questo percorso. Ringraziamo gli ospiti che ci hanno accompagnato in questo viaggio, ringraziamo i 13 istituti viticolo-enologici d'Italia, ma soprattutto il grazie più grande va a voi e alle vostre famiglie che avete avuto la pazienza e l'entusiasmo per seguirci. Questo viaggio naturalmente finisce nel Calice e con questo vino brindiamo al vostro futuro.